Andiamo, andiamo Giandina! Vai, vai Giandina, vai! In piazza! E' di lì Vito! Non usciamo più di qua! In dassù di lì! Oh! No! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai su. Dicco me. Dai. Giù. Giù che io devo studiare il mao. Giù. Ti faccio un video. Bravo. E sei male. Aspetti che mi lega. E vi faccio un po' di nuovo. è piuttosto va giù il sasso è piuttosto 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 è piuttosto